Amici sportivi appassionati di calcio, il più cordiale buon pomeriggio da Giovanni Melfa, che prende la linea dal Meno di Pasquale di Avola per tenervi in compagnia nel commento del match che vede quest'oggi di fronte Avola e Niscemi. Andiamo a vedere quelle che sono i due 11 che vedremo all'opera tra qualche minuto. L'Avola gioca con questa formazione: 1 Santillo, 2 Touré, 3 Fratantonio, 4 Gazzarra, 5 Diop, 6 Fingini, 7 Montagno, 8 Ramella, 9 Dos Santos, 10 Rotella, 11 Ventura. Il Niscemi dall'altra parte risponde con questo 11: 1 Di Franco, 2 Calvano, 3 Messina, 4 Mauro, 5 Martinez, 6 Petrucci, 7 Dio, 8 Tomaino, 9 Torres, 10 Trovato, 11 Boyang. L'Avola che gioca in completo bianco, Niscemi che gioca con maglia gialla, pantaloncini verdi. È iniziata proprio in questo momento la partita per Boyang. Ancora Calvano, dialogone 2, pallone per Calvano che prova a mettere in mezzo, attenzione a questa azione, poi sul pallone può arrivare con questo tiro scagliato da Tomaino, niente da fare, pallone che è finito fuori. Allontana il pallone Messina, riesce a spizzicarlo Tomaino di testa. Torres che poi serve Dio è libero, attenzione che Dio può entrare in aria, entra in aria Dio, prova il tiro e poi c'è l'intervento da parte di Diop, provvidenziale, occasione per il Niscemi. Trovato, bello questo capovolgimento di fronte per Mamadou Dio, si libera di un avversario Do, parte il tiro di Dio e c'è la parata di Santillo, la battuta del calcio d'angolo in mezzo e c'è il gol. Il Niscemi è passato in vantaggio con Boyang, la rete di Osman Boyang che si è fatto trovare pronto sulla battuta del calcio d'angolo e di testa ha collocato il pallone in rete per il gol dell'1-0. Lascia il compito Rotella a Montagno di battere il calcio di punizione e poi c'è questa occasione da parte dell'Avola con il pallone che non termina lontano dal palo di Di Franco. Tutto è pronto per il calcio di punizione che viene battuto dall'Avola, pallone che termina di poco fuori. Intanto siamo alle battute finali, 5 minuti oltre il 45esimo, però credo che il direttore di gara faccia ancora proseguire. Attenzione a questa azione dell'Avola e poi l'occasione mancata dai giocatori in maglia bianca, un'occasione ghiotta per Diop. La fine del primo tempo, colpo di testa di Messina ed eccolo qua il fischio del direttore di gara. Finisce il primo tempo qui al Meno di Pasquale di Avola. È iniziato proprio in questo momento il secondo tempo tra Avola e Niscemi. Andiamo a seguire la punizione di Tomaino e la traversa scheggiata da Tomaino. Niscemi vicino al raddoppio, si gioca ancora. Il Niscemi veramente a un passo dal 2-0. Ma ancora il Niscemi che gioca con Boyang. Boyang che serve Dio. È un Niscemi oramai tutto che gioca con la quinta e ancora Dio che colpisce la traversa. Incredibile. Qualcuno dice che magari il gol poteva essere entrato, ma fatto sta il Niscemi in 2 minuti ha colpito prima la traversa e poi il pallone che si è stampato sul set. Lancio profondo servito molto bene, poi Alfo, Calvano che prova a difendere, ancora Alfo, entra in aria, lascia proseguire il direttore di gara, termina a terra Alfo, protesta il pubblico dell'Avola. Entra Migliorisi al posto di Tomaino e c'è anche Ardes, è uscito anche Calvano. Calvano esce per far fare l'ingresso a Migliorisi, quindi un under per un under, poi per Migliorisi per Dio per Boyang. Occhio che c'è margine per poter andare via con Boyang che poi segue profondo per Migliorisi supera l'avversario Migliorisi, il tiro e c'è la parata di Aglianoni, Niscemi pericolosissimo. C'è l'Avola in avanti, occhio a questa azione, bisogna rimanere concentrati e stare attenti a questa proiezione offensiva degli avolesi che poi sbagliano un'occasione gol clamorosa. Ecco, dovrebbero entrare Ferrera e Cagna.
proprio al limite dell'area, anche se poi è intervenuto il direttore di gara per fischiare il calcio di punizione. Già battuto, occhio che c'è Dio libero, Dio può entrare in area, Dio che fa la barba al palo. Vediamo se Dio riesce ad arrivare sul pallone. Sì che ci riesce, Dio che mantiene il pallone in campo, adesso può entrare in area, può superare l'avversario, il tiro, c'è la grande parata di Eliano. Boyang ancora insieme avanti, il tiro di Boyang, calcio d'angolo. Occhio che c'è il rientro di Torres che può andare in azione di disturbo, riguadagna il pallone per Ferrera. Di prima, attenzione che adesso c'è la possibilità del gol del 2-0, entra in aria, può colpire, il tiro e poi davanti alla porta sbaglia, potrebbe colpire per il gol del 2-0 e il Niscemi ancora una volta, manca il gol del 2-0. Poi serve il numero 20 Alfè che mette in mezzo il pallone, traversone, occhio a questa azione e poi un'occasione clamorosa sbagliata dall'Avola, che può essere una grande impresa da parte dei gialloverdi, una delle più grandi imprese. Attenzione a questa girata, pallone che finisce alto, in gioco per i compagni, niente da fare, il pallone finisce fuori e questo è oro colato per i Niscemi perché si manterranno. C'è un'espulsione, è stato espulso un giocatore dell'Avola, Avola quindi in 10 non riesce ad arrivare sul pallone e finisce qui il match. Il Niscemi ha vinto 1-0, ha vinto 1-0 ad Avola, una grande impresa dei gialloverdi. Domenica 14 dicembre 2025, Giovanni Melfa dallo stadio di Avola, solo per raccontarvi che il Niscemi ha vinto 1-0 contro la capolista